Sono molto contento e molto emozionato per il video di oggi, perché quello di oggi è un video molto diverso dagli altri video che ho fatto nel mio canale. Oggi leggiamo una poesia insieme. Leggiamo e analizziamo una poesia, così potremo esercitarci e imparare nuovo lessico e espressioni italiane. La poesia che ti leggo oggi si chiama Dopo la pioggia di Gianni Rodari. Gianni Rodari è stato un poeta, scrittore, giornalista, pedagogista italiano molto famoso. Non è più con noi, è morto nel 1980 all'età di quasi 59 anni e Gianni Rodari era specializzato in letteratura per ragazzi. Lui ha rinnovato profondamente il campo della letteratura per i ragazzi, ma ha anche scritto delle poesie molto belle e molto popolari. E quella di oggi si chiama Dopo la pioggia. Che cosa faremo? Per prima cosa leggeremo tutta la poesia insieme per capire il contesto generale della poesia e poi leggeremo di nuovo la poesia e analizzeremo il lessico insieme, quindi ti spiegherò il significato delle parole e delle frasi che incontriamo e anche il significato più nascosto e profondo di questa poesia. Cominciamo a leggere per intero la poesia Dopo la pioggia di Gianni Rodari. Dopo la pioggia viene il sereno, brilla in cielo l'arcobaleno. È come un ponte imbandierato e il sole ci passa festeggiato. È bello guardare a naso in su le sue bandiere rosse e blu. Però lo si vede, e questo è male, soltanto dopo il temporale. Non sarebbe più conveniente il temporale non farlo per niente? Un arcobaleno senza tempesta, questa sì che sarebbe una festa. Sarebbe una festa per tutta la terra, fare la pace prima della guerra. Questa è una poesia che a me piace tantissimo perché ha un significato molto intenso e anche molto profondo. Andiamo ad analizzare il lessico e le espressioni di questa poesia. Dopo la pioggia viene il sereno, brilla in cielo l'arcobaleno. Sereno in questo caso indica il bel tempo. Quando c'è il sole, c'è il bel tempo, diciamo il tempo è sereno. Sereno significa anche allegro, felice, ma in questo caso fa riferimento al tempo. Quando il tempo è bello, si dice che è sereno. Dopo la pioggia viene il sereno, viene il sole, il bel tempo. Brilla in cielo l'arcobaleno. Conosci già forse il termine arcobaleno? È quell'arco colorato che c'è spesso dopo la pioggia, che brilla in cielo, splende con la sua luce e la sua luminosità. Il verbo brillare, essere luminoso. Dopo la pioggia arriva il bel tempo, il sereno, e in cielo splende l'arcobaleno, con tutti i suoi colori. È come un ponte imbandierato e il sole ci passa festeggiato. L'arcobaleno è come un ponte imbandierato. Imbandierato significa con molte bandiere. Ovviamente è una metafora. Le bandiere indicano tutti i colori dell'arcobaleno. Un ponte imbandierato, un ponte pieno di bandiere. E il sole ci passa festeggiato. Il ci è la particella C locativo, indica attraverso l'arcobaleno, ma il sole ci passa festeggiato. Che cosa significa festeggiato in questo caso? Il sole passa attraverso l'arcobaleno che è come un ponte pieno di bandiere, quindi il sole passa con tutte queste bandiere intorno, quindi le bandiere celebrano, festeggiano il sole. Il sole passa
festeggiato, significa che il sole passa celebrato da tutte le bandiere, da tutti i colori dell'arcobaleno. È bello guardare a naso in su le sue bandiere rosse e blu. A naso in su significa con lo sguardo rivolto verso l'alto. Quindi quando io guardo l'arcobaleno, guardo il cielo e quindi a naso in su. A naso in su significa con il naso verso l'alto, verso il cielo. È bello guardare a naso in su le sue bandiere rosse e blu. Però lo si vede, questo è male, solo dopo il temporale. Eh sì, l'arcobaleno è bello, è bellissimo, però c'è solo dopo il temporale. E questo è male, non è bene, è male. Non sarebbe più conveniente il temporale non farlo per niente? In questo caso significa non sarebbe più facile o più interessante. Il temporale non farlo per niente. Per niente significa assolutamente. Quindi non sarebbe più facile e più interessante non fare assolutamente il temporale. Avere solo l'arcobaleno, bellissimo con tutti i suoi colori, ma senza il temporale. Sarebbe più bello perché il temporale è una cosa negativa, secondo Gianni Rodari in questa poesia. Vediamo perché, secondo lui, il temporale ha una valenza negativa. Perché il temporale ha un significato molto particolare in questa poesia. Un arcobaleno senza tempesta, questa sì che sarebbe una festa. Sarebbe una festa per tutta la terra, fare la pace prima della guerra. Lui dice che sarebbe bello, sarebbe una bella festa avere l'arcobaleno senza la tempesta, perché sarebbe come avere la pace senza la guerra. All'interno di questa poesia Gianni Rodari usa la metafora del temporale per indicare la guerra. L'arcobaleno invece indica la pace. Avere l'arcobaleno senza la tempesta sarebbe come avere la pace senza la guerra. Quindi un mondo senza tempesta è un mondo senza guerra. Un mondo con l'arcobaleno, sempre, è un mondo con la pace. Molto spesso noi associamo la pace a una guerra che c'è stata prima. Invece per Gianni sarebbe bello, sarebbe interessante avere l'arcobaleno, e cioè la pace, senza la tempesta, quindi senza la guerra. Un arcobaleno costante nella vita di tutti e in tutti i paesi del mondo. Sarebbe bello, no? Questo era l'analisi del significato del lessico e del messaggio di questa poesia. Spero che questo video ti sia piaciuto, che sia stato anche un ottimo esercizio di comprensione orale dell'italiano, oltre che di lessico. Fammi sapere se ti è piaciuto, perché in base ai commenti e alle risposte io posso decidere di fare altri video simili. Ci vediamo al prossimo video. A presto!